intanto ha allungato il passo. Gatto il passo e il passo. Sì, la gamba più lunga, dai, vediamo se ha fatto il biglietto intanto. L'ho fatto, però l'ho perso. Se l'ha perso le farà la contravvenzione. È inutile che mette la mano in avanti, però il biglietto. Se non ce l'ha, gli farà un futuro la contravvenzione. Io se non ritroverò, si rimangerà anteriore. Continui a farlo spiritoso, dai, faccia vedere il biglietto che la pigliamo qua. Andiamo avanti, amico. Una sigaretta. No, grazie. Guardi che non è mica per corromperla. E ci mancherebbe che mi vuole corrompere con un pacchetto di sigarette, dai. Vuole il pacchetto? Allora, la finiamo per col biglietto, faccia vedere il biglietto. Ce l'ho, l'ho preso. C'erano anche i testimoni che hanno visto che il biglietto l'ho fatto. Ma i testimoni cosa? Quando sono arrivato che ero lì sul salvagente, no? La gente, la pensilina, non passa mica il piroscafo da qua, è brava, Ero lì sulla pensilina e sono arrivato, stavo correndo, il tram stava passando con il biglietto, stavo sventolando forte. Sì, perché era una bandiera, non un biglietto. Infatti quando sono arrivato la gente ha visto il biglietto, tra l'altro c'era anche un bambino che era appoggiato e fa mamma guarda, quello lì c'ha il biglietto. Oh! L'hanno sentito tutti, l'hanno sentito. Sì, certo, perché sul tram avere il biglietto è un evento. Infatti io quando sono salito sul tram, no? La gente ha visto, c'è il biglietto, si è spartita subito per farmi un altro. Oh, arriva Mosè che si apre le acque, va, dai, per cortesia. Sono attraversato questo corridoio umano, no? E in fondo c'era la timbratrice. L'obliteratrice. L'obliteratrice, io ero uguale. Solo che non potevo timbrare perché c'era appoggiata una signora tarchiotta che mi faceva timbrare, allora io ho detto signora, guardi che è un mio diritto e un mio dovere fare il biglietto. È un suo dovere fare il biglietto. Guarda, diritto, dovere. Se mi fa timbrare per cortesia. No, io di qua non mi levo, a questo posto l'ho visto prima io. Signora, guardi che nessuno le vuole rubare il posto. Facciamo una cosa. Allora, io la prendo di petto, la sposto in 2 o 3 metri, torno indietro, faccio il biglietto e la rimetto al suo posto. Anche perché a me non mi piace lasciare la roba in giro, Sì, vabbè, ho capito, ma questo biglietto ce l'ha o non ce l'ha? Ce l'ha o non ce l'ha? Sì, no, infatti io quando ho messo, stavo aspettando una signora, si è sentito dietro le persone, sì, certo, schilla che attesa che c'era creata. Sì, infatti io quando ho messo il biglietto dentro la timbratrice, ho sentito lo staccacontro della macchinetta e la gente proprio finalmente snervata mi ha fatto un applauso, sì, e mi hanno fatto pure la ola. Sta a vedere, uno sale sul tram, timbra il biglietto e la gente gli fa la ola. Se arriva uno con l'abbonamento cosa fa? Spara il mortaretto. Ma non mica stupidate per cortesia, va. Che hanno visto che io il biglietto Cosa c'entrano i testimoni? e uno fa un incidente, ce l'ha il biglietto. Senta, l'unico, cosa c'entra l'incidente? L'unico testimone è il biglietto timbrato. Vediamo se c'è nel portafoglio. Questo qua è il bollo della macchina. Farle vedere che io sono uno che paga, cioè non è che sono un defraudatore della società. Va bene, allora? Che c'è da pagare il bollo, lo pago. È buono. C'è da pagare la luce, lo pago. Va bene, allora? C'è da pagare il televisore, lo pago. Ma io non ho il televisore. Senta, per cortesia, la finisco, adesso le faccio una bella multa. No, perché sono stufo. Cosa sta cercando? Può essere che sia questo. Per 20 minuti per far saltare fuori un biglietto. Ma lei la fa, non la testa. Per cortesia. Comunque questo è un biglietto pluritimbrato. È pluritimbrato. Cioè, si vede che l'ho pagato di più. Ma non dica stupidate, questi biglietti si vedono tutti alla stessa cifra. Questo biglietto me l'ha venduto un suo collega con un abbonamento. Ma allora, non credo proprio che i miei colleghi vendano questo tipo di biglietto. Poi comunque lei è un ignorante. Ignorante lo dice un'altra persona, non a me. Ignorante nel senso che ignora che quello è un biglietto pluritimbrato. E lei è un imbecille, nel senso che imbelle. Sì, allora ce la faccio con dai, chiudiamola qua, mi dia le sue generalità. Generale, Andiamo avanti a fare lo spiritoso, Adesso le faccio una bella contravvenzione io. Avanti, dai, su. ma cosa è successo? Ma non ha il biglietto. Il biglietto bisogna avere. Bravo, certo che bisogna avere il biglietto. Bravo. Mi faccia da per
cortesia, ci si mette anche lei, è già difficile con lui. Per cortesia, mi lasci lavorare, eh? Dai, su. Nome. Dai, nomi, dai. Ma cosa ho scritto? Ho visto che scriveva. Cose mie. E ancora non mi conosce, già comincio a scrivere. Senta, allora, per cortesia, mi dia il suo nome. Ma sta parlando con me! Ho capito, ma non mi guarda però, allora. Non ho capito. Aieglie! Come si scrive sta ieri? Non è che sia qua per del tempo, mi si scongela il pesce! Ma vada a vedere gli scavi, le lampadine, ma mi lasci lavorare! Un po' di rispetto per chi ha lavorato e ha fatto anche la guerra! Sta storia della guerra, adesso tutti i giorni c'è la guerra, ma dai! Allora, è il nome che si moltiplica. Aielli. Vabbè, Aielli. Lei mi ha sentito uno che si chiama Aielli? L'ho sentito io, l'ho sentito nel 41! Ma non dica stupidate, ma per cortesia! Ma smettiamola, vabbè, dai. Allora, con un nome così sentiamo il cognome. Cosa? Brasov, Aieglie e Brasov. Cioè lei si chiama Aieglie Brasov. Papà marocchino e mamma serbocroata, ma per cortesia. Poi io non ho mai sentito Aieglie farmi a comprare le sigarette. Neanche io, mio padre non fuma. Ma la finisca! Adesso io le faccio vedere la multa, la togliamo qua. Mi dia il suo documento. Dai, sul documento, dai! Senta, allora mi vuole far lavorare? Sono vecchio, ma sono mica di coglionito. Dai, vediamo, va. Ma è vuoto! Ma hanno fottuto il documento. Dai, che non ha neanche toccato il signore! Uno è lì sul tram e uno si sente toccare dietro, pensa che nessuno che si vuole divertire. Sì. Cioè, affregano i documenti e le lasciano il portadocumenti. Ma dai! Sì, bravissimo. Vabbè, allora adesso facciamo una bella cosa. Io la prendo, la porto in questura e la chiudiamo qua. E dai! È vero, vai! Ma sto cercando di fare il mio mestiere! Poliziotto! Ma mettiamo Se avete qualche tempo si capisce anche, Ma guarda, va! c'è gente che sfrutta la gente che ha lavorato. Ma finisca lei con tutto del lavorato! E andate via, va! Poi, guarda, non deve finire, lei mi fa schifo! Vergognati! Vergognati a me o vergognati tu? Vabbè, ma non ho capito. Se lei mi diceva prima, guarda, io non ho il biglietto, non era mica vero. Così lei mi lasciava andare. Ma sì, ma per una volta chiudevo anche un occhio, no? Non ce l'ho. Sì, a me adesso me lo dice, non ho il biglietto, dopo tutto sto tempo! Ma dai, va là, finché è proprio, andate via, va che non vi voglio più neanche vedere! Mi dia lei che sono anziano! Sì, dai, andate, va! Dai, su, via, se ne vada per cortesia, se ne vada! Vada a dire anche meglio, va! Pirla! Cosa?